Vai in questa padella, in questa bianca, in questa bianca, entra lì dentro Sì Sei pronto? Sì Ehi ragazzi, come va? Io sono Ferinichi E io sono Stef, che stagio chiamato Cockroach Simulator Ebbene sì, ovvero il gioco che io sinceramente non so proprio come definire Non so perché lo stiamo giocando Non so perché lo sto facendo, dato che io ho un terrore incredibile per le blatte Perché questi nostri scarafaggi sono blatte Quindi non lo so perché Stef mi ha convinto a fare sta cosa Perché sapevo che appunto lo odi e poi l'ho trovato geniale Allora praticamente questo gioco è un po' dello stile di Wizard Daddy Con la differenza che uno sarà diciamo il padrone di casa e le altre sono delle blatte Quindi il padrone di casa dovrà cercare di ammazzare le blatte Che appunto in questo caso sarà Ferinichi Ferinichi la blatta Nei commenti scrivete Ferinichi la blatta Allora, mi sembra un bel titolo Voglio dire una cosa, non so se mi avrebbe fatto più schifo Schiacciare la blatta o essere la blatta Lo so, nel dubbio sei la blatta Esatto, è un'indecisione davvero grossa quindi Andiamo? Andiamo? Sei pronta? Non ho idea dei tasti, non ho idea di come funziona Però so solo che il mio obiettivo è ammazzarti Perché mi sei facendo fare questo? Allora, dov'è? Ma posso andare anche in altre stanze? Ma posso mangiare qualcosa? Posso mangiare qualcosa? Perché qua attorno a me ci si Oh, ho capito adesso cosa sono Cioè? Sono le mie larve Ma che schifo Io pensavo fossero cibo E stavo cercando di mangiarvelo E poi ho capito che sono i miei figli Ehi Vieni qua Dove sto andando? Sono andata dietro il frigo, non male Eccoti Zico Zago, da brava blatta Zico Zago Vado qui Vado qui Che succede? Niente Niente Mi hai chiuso in un cassetto? No Vieni Vieni che ti schiaccio Non puoi schiacciarmi Sono così carina Sono per i nicchi Non mi puoi uccidere Carino non c'è nulla Guarda È bellissimo È stranissimo No, vattene Dai Dove sei? Perché mi devi scocciare? Appu Che schifo Ti avevo a fianco Ciao Dove sei? Che brutto che sei Tu sei brutta Non io No, ti assicuro che tu sei più brutta Tu sei davvero più brutta Ti ricordi quando hai detto Ho il dubbio Se preferisco essere la blatta O dover ammazzare la blatta Ti tolgo dubbio Quando mi dovrei ammazzare Inizierei ad urlare Col panico più totale Ok? Non voglio farlo Io te lo dico e basta Allora dove sei cara? Girati Alle tue spalle Qui? No, alle altre tue spalle Ok Dovrei essere sulla porta Se tutto non è bagato Qua! Vieni che ti schiaccio! Non le devi approfittare però Io ogni tanto mi faccio vedere Perché sono carina E tu mi vuoi scendere Ma non sei carina Guardami Ma io non riesco ad ammazzarti Ti posso salire sulle gambe? Vai via Non ci provare che schifo Sui piedi Voglio stare nei tuoi pantaloni Dai che schifo Su Fai da brava Vieni qua Ma perché è un fucilapompa? Mi sembri un po' cattivo qui Cioè ti sembra Una cosa gentile da fare Uccidermi con un fucilapompa Infatti sto cercando di sterminarti Da due ore Il problema è che non riesco a colpirti Perché sono troppo veloce Tieni invece questo No! Sì? Mi stai rallentando Esatto Ho le visioni Davvero? Anche le visioni? Si è iniziato a vedere tutto a storia Si è scaricata Ma dai E le blatte non muoiono neanche con l'antido Uh dove sono finita? Pensavo che ti avrei ucciso Ah Ho trovato gli attrezzi più giusti Vieni qui Via Perché non riesco ad ammazzarti? Non è possibile Ma ne vado via dal lavandino Non è possibile Che nervoso Mi serve un'arma decente Allora aspettate che cerco un'arma In grazia di Dio Perché altrimenti qua Non ne caviamo piede Allora io prendo questo Te lo spruzzo così Te lo tiro in faccia Mi hai imparato a volare? Davvero? Perché sto volando? Che schifo Che è successo? Mi uccido Davvero? Sì Sì Non so come Ti ho dato una padellata Mentre volavi Cioè non hai capito Lo schifo Praticamente mi sono messa Sul lampadario Sì? E pensavo di essere caduto Invece ho iniziato A tirare fuori le ali A volare Schifo Ah Hai ancora nove vite E certo Vabbè certo Capito? Ci ho messo cinque minuti Ad ammazzarti una volta E ti danno nove vite Dove sei? Nella mia tana Non esco più Ok Va bene Io ti confondo Anche con le bricciole Allora sto leggendo I tasti No vè Come si leggono? Con esche Ti dice tutti i tasti Perché io tecnicamente Allora Dovrei poter fare tante cose Perché mi dice Cerca il cibo E lascia le uova Cioè quindi Cosa dovrei fare? Quindi puoi fare un sacco di roba Allora run Ok Item Ok E adesso ti devo trovare Il discorso è che se tu ti nascondi negli angolini Secondo me rimani per sempre viva Eh sì hai ragione Vero? Hai ragione Mi stai prendendo in giro Vieni qua Era da due ore nei tuoi piedi E tu che ti vedevo guardare in alto Dove sei? In giro Tu devi capire Che ti mimetizzi Perché sto pavimento è marrone Proprio come il tuo schifoso colore Esatto Sì la cosa bella è quella La cosa bella è prenderti in giro Sei dietro di me? Non lo so dove sei Ho sentito una presenza strana Mi ha ucciso E mi ha schiacciato Oh finalmente Che schifo Adesso ora butto via sta padella Che schifezza Consolini se sto gioco non vi piace Insultate Stef nei commenti No No Non c'entro nulla Mi sembra che scegli questi giochi Mi sembra Adesso ci invertiamo E i consolini diranno che è il miglior gioco del mondo Perché le reazioni di Ferinichi dopo che ci invertiremo Saranno la cosa più bella che si è mai vista in questo canale Vabbè meglio questo che un gioco sugli squali No io non credo No sì No no Tu non hai ancora ben realizzato Che cosa proverai? Te lo garantisco Forza forza Sei pronta? Sì sono una donzella Guarda lì in alto Ho visto Perché sono una donzella? Non so come ha fatto a riconoscere Non so come ha fatto a riconoscere che sei una ragazza Però l'ha riconosciuto Devi premere più uno Ok Fatto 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 Ora ci divertiamo a torturare Ma perché non c'è? Arrivo al soffitto Quanto sono alta? Però vedo un po' cosa sconcio io da qua sotto C'è un problema Diciamo che la gonna Come si usano i piedi? I piedi con spazio Ah Esatto Sto cercando di capire Vabbè non mi guardai sotto la gonna allora Non l'ho scelto io di essere una donzella Io volevo essere quel brutone che eri tu prima Con sinistro invece Prendi gli oggetti e con destro li utilizzi Ah ok Ok Dove sei? Va bene E non te lo dirò mai Io prendo un piatto Invece come si vola cara? Non lo so Ci sono riuscita solo Uff Ti ho già ucciso? Sì Com'è possibile? Prendi i piedi Allora spazio per i piedi Giusto? Sì Cerco di schiacciarti Ciao Sei minuscolo Allora Arrivederci Ciao Io vado a nascondermi dietro la tenda Esatto Qua mi nascondo per sempre Oh yes Esci fuori No Esci fuori Anesco Mi spiace Esci fuori Ho trovato un bel nascondiglio Tutto per me Ti vedo però Ciao Non riesco a prenderti? A casaccio tipo? No Sono più in alto Ok Ci provo Secondo me non ci puoi arrivare Sono troppo in alto per te Non posso salire Sul tavolo Non posso salire E ucciderti No E allora cerchiamo Ti ho visto lanciare il piatto Sì cerchiamo qualcos'altro Questo che cos'è? Cosa hai trovato? Sto provando a tirarti cose Mi hai sfiorato Devo essere sincero Mi hai sfiorato Però non mi hai colpito Niente adesso Ti sto tirando tutta la cucina Che poi comunque Mi posso nascondere davvero ovunque Dai facciamo che mi devi trovare Sono nascosto in questo momento Sì ma io non posso guardare negli angolini Il problema è quello No infatti non sono in un angolino Sono in un posto che tu puoi trovare Ok Il tostapane no? Ok Lo sgabello Io ti vedo anche un poco poco Però non del tutto Quindi riesco anche a vedere Se sei vicino o meno Però dietro te ne non vuole Perché io non posso guardare No no Te l'ho detto È un posto dove sono sicura Al 100% che puoi guardare Ciao Dai impossibile vederti Cioè sei proprio schifoso Come le blatte reali Eccoti No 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 Disgraziata dai Ti ho preso? No Ma non serve più a nulla sta cosa Esatto E si è scaricata Comunque ero dentro un cassetto Proprio dentro il cassetto No fai troppo schifo Perché mi stai facendo giocare Questa cosa Sto cercando di accoltellarti Perché meriti solo di morire Accoltellata Dai stai cercando del cibo Lasciami in pace Devo mangiare anche io Ogni tanto Schifo Sei morto Come ho fatto? Col coltello prima Ho col coltello col piatto Non lo so Ho fame Dove sei? La cucina gas Lo sto già Qua c'è del cibo Guarda dove sei brutto disgraziata Ciao Brutto disgraziata Adesso rimane Adesso sai cosa faccio? Cosa? Allora stai fermo Cosa? Allora facciamo così No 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 ti prego Facciamo così Ti prego calmati Io lo riapro Ti prego Scappo Scappo Non mi ha preso il DDT Dove sei? No No Mori Non capisco più nulla E' finito E' finito Allora prendo il coltello E ti uccido Ok va tutto meglio Tanto non mi colpisci Cos'è una chiappa la talpa Sono troppo brava Gli scarafaggi non vivono Con te le nichi Si vede che sei più motivata di me Con gli scarafaggi Sì decisamente Oddio nella realtà Non lo farai mai Perché mi fanno infinitamente schifo Ma proprio in una maniera esagerata Però nel gioco Nel gioco sì Almeno mi posso sfogare Per tutto l'odio che ho Perché se io tipo in casa Trovo uno scarafaggio Vado via per tre giorni E non torno Finché non è arrivato Capito Vai in albergo per tre giorni La protezione animali A salvarmi Capito A salvare me Da quegli esteri La protezione animali Dovebbe salvare l'animale No salva me Salva me Perché mai Perché sei un animale anche tu Perché tutti odiano le blatte Un animale raro Tutti odiano Esatto Tutti odiano le blatte Tutti le odiano Scusi Può aprire il forno Ho fame Allora stai un attimo Guarda vieni Mi hai ammazzato Ma come Ho preso la padella Mi l'ha tirata la padella Non l'hai presa Perché ho sbagliato Te la volevo mettere in terra Così tu puoi salire Ti cucinavo Capito Dai facciamolo Vai Allora aspetta Ok Che schifo Ferenichi è pronta la cena Riesco a prenderti Vieni a mangiare No no Non funziona Tu esci fuori Allora aspetta Salgo sul forno io Vai in questa padella In questa bianca In questa bianca Entra lì dentro Sì Sei pronto? Sì Ho visto la manina Avevo intuito Che si potesse fare Oggi si mangia Scarafaggio a rotto Ma che schifo Guarda che in certe parti del mondo Li cucinano davvero Ho capito Ma magari puoi provare Un tipo di cucina diversa No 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 grazie Adesso prende anche la forchetta E ti mangio Che Stefano lo puoi mangiare Non prendere la forchetta Dai dai Ti prego Ti prego Che buono Che buono Questo scarafaggio Buonissimo Non vedevo l'ora Di assaggiarlo Hai capito? Sì Ora ho fatto Smettila di volare Che è la cosa più schifosa Del mondo Dove sei? Come stai? Ti sto abbracciando Dove sei? Aia Siamo andata a casaccio Ti stavo abbracciando Allora Non c'è niente di peggio Di una blatta Che ti si incastra nei capelli Quindi Ti prego Cioè Come hai fatto a capire Come si voda? Praticamente Nel lampadario Ci sono le ali Ah Infatti Ti avevo detto Che ero caduta Del lampadario Ha senso Quindi ti equipaggi Le ali E a quel punto Puoi volare Smettiamola Vi prego Sei fregata Sei fregata Ci sto già tornando Non puoi fermarmi Li ho ritrovate Sono davvero posti diversi Sì Ma che diavoleria Mai questa Uè Ciao Sono Steph La blatta che vola No che schifo Dai fai troppo schifo No Non mi uccidere Devo muovermi velocissima Zico Zacco Zico Zacco Io continuo a premere a casaccio Vado nei tuoi capelli Come ho fatto? Cioè Neanche ti vedo Io premo solo a casaccio E tu muori Forse sono portata Per sto gioco Non mi ama Comunque dai Io direi che ci possiamo fermare Così per questo video Un gioco davvero simpatico Ovviamente da un solo episodio A meno che non ci siano tante cose Che non sappiamo da provare Tipo le ali Che abbiamo appunto trovato Per caso Quindi speriamo che il video Vi sia piaciuto È stato davvero divertente Torturare Ferenichi Trasformandomi in uno scarafaggio Il prossimo gioco Sarà sugli squali Così sarà del tutto felice No non esistono Non esistono i giochi Sì cara Ce ne sono anche tanti No non è vero Stai mentendo Sei bugiardo Allora scommettiamo Se lo trovo lo giochi Ok Davvero? E poi me ne vado Mollo il canale Rimani da solo Ti metto Guarda uno di quei cuscini Qua al posto mio E quello del video Almeno sarebbe più simpatica Sì faccio le voci Da dietro il monitor Ok Piace Ti metti su TS Questo è da fare Nell'altra stanza Il cuscino Il TS Sembra che tu stai parlando Con il tramite cuscino Nessuno si accorge Della differenza Esatto Mi piace Comunque lei Quindi ci fermiamo così Veteci sapere Se vi è piaciuto il video Se volete altri giochi In questo stile Davvero brutti Ma simpatici No che poi È brutto Ma è fatto bene Esatto Brutto Ci sta Ma ha fatto bene Ma simpatico Esatto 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 Spero che se vi è scusato Lasciateci un bel like E se la prima volta Che vedete il nostro video Potete considerare il video Di iscrivervi Per non perdervi gli altri episodi Ciao Alla prossima Ciao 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 Ciao